Andiamo a aprire le nostre Bibbie oggi Open our Bible today, nel libro di Giosuè, capitolo 6, the book of Joshua, chapter 6, dal verso primo fino al verso 5, leggeremo. from verse 1 until verse 12. Stamattina abbiamo parlato fin dall'inizio del culto, così come anche i cantici, della potente mano di Dio a liberare, conquistare e portare quindi vittoria. This morning, just to the thing we are sung, we talk about the victory, the power of God and the victory with His power. Leggiamo dal libro di Giosuè, dal verso primo, questo. Gerico era ben chiusa e barricata per paura dei figli di Israele, e nessuno ne usciva e nessuno vi entrava. E il Signore disse a Giosuè: vedi, io do in tua mano Gerico, il suo re, i suoi prodi guerrieri. Voi tutti dunque, uomini di guerra, marciate intorno alla città, facendone il giro una volta. Così farà per 6 giorni. E 7 sacerdoti porteranno davanti all'arca 7 trombe squillanti. Il 7° giorno farete il giro della città 7 volte. E i sacerdoti suoneranno le trombe. E avverrà che quando essi suoneranno a distesa il corno squillante e voi udrete il suono delle trombe, tutto il popolo lancerà un grido, un gran grido, e le mura della città crolleranno. E il popolo salirà ciascuno diritto davanti a sé. Poi il verso 20 dello stesso capitolo dice: il popolo dunque gridò, i sacerdoti suonarono le trombe, e quando il popolo udì il suono delle trombe lanciò un gran grido e le mura crollarono. Il popolo salì nella città, ciascuno diritto davanti a sé, e si impadronirono della città. Chapter 1 from the verse 1. Now Jericho was straitly shut up because of the children of Israel. None went out and none came in. And the Lord said unto Joshua, see, I have given into thine hand Jericho, and the king thereof, and the mighty men of valor. And ye shall compass the city of ye men of war, and go around about the city once. Thus shalt thou do 6 days, and 7 priests shall bear before the earth 7 trumpets of ram's horns. And the 70th day he shall compass the city 7 times, and the priests shall blow with the trumpets. And it shall come to pass that then they make a long blast with the ram's horn, and when he hear of the sound of the trumpet, all the people shall shout with a great shout, and the wall of the city shall fall down flat, and the people shall ashes up, every man straight before him. The verse 12 we read, so the people shouted when the priests played with the trumpets, and it came to pass, when the people heard the sound of the trumpet, and the people shouted with a great shout, that the wall fell down flat, so that the people went up into the city. The city remained straight before him, and they took the city. Gerico fu la prima città che il popolo di Israele conquistò dopo aver attraversato il deserto per 40 anni. Jericho is the first city and the people of Israel win on this city after they run around the desert. Al verso primo abbiamo letto che Gerico era ben chiusa e barricata per paura dei figli di Israele. We read in the verse 1 that Jericho is a city very protected and very
Jerusalem. Facciamo una piccola analisi storica e diciamo geografica della città di Gerico. Let's take a geographic and historic analysis of Jericho. Gerico era vicino a Gerusalemme ed era costruita sopra una collina. Jericho is near Jerusalem, and this city is built over a little hill. Aveva 2 fila di mura che circondavano tutta la città. It had two group of walls, and this walls was around the city. Vi voglio far capire la grandezza di queste mura dandovi dei dettagli. I want to tell you how is big these walls, so I give you some details. Il muro interno aveva uno spessore, una larghezza di 3,5 metri ed era alto 9 metri. The internal wall has a border half past 3 meter, and it was hiked 4 until 8 meter. Il muro esterno era spesso 2 metri ed era alto sempre 9 metri. The external wall was bordered thick 2 meters and high 9 meters. Per capire erano alti come un palazzo di 3 piani. This wall was high like a palace. What piani, scusa? Three plans of this palace. Tra un muro e l'altro c'era uno spazio che era tra i 4 e gli 8 metri a seconda del posto. There was a space until two walls, and this space is large 4 until 8 meters. Ora la Bibbia dice che Gerico era ben chiusa e barricata. Alla luce di questi numeri che vi ho dato possiamo immaginare quanto difficile potesse essere entrare in quella città. We read in the Bible that Jericho was very strong and very closed, so it was. We can imagine how much it's difficult to go through this city. Ma Gerico è figura anche delle città pagane, nemiche del popolo di Dio. Jericho is also like the foreign city, the enemy of God. Per questo Dio dice al verso 2: io do questa città, il suo re e i suoi abitanti nelle tue mani, a Giosuè. This is because the Lord said to Joshua, I give you to my people this city because this is my enemy. Ora, se Gerico è figura delle città pagane, possiamo dargli un senso spirituale a questa città. So if Jericho is like a foreign and pagan city, we can do a spiritual means of this city. Gerico è figura del mondo che è attorno a noi. Jericho is like the world we have around us. E possiamo definire la stessa affermazione che il mondo è ben chiuso e ben barricato, difficile da conquistare. So we can say that the world is very closed and it's very difficult to have to win this world. Oggi è sempre più difficile predicare l'Evangelo, conquistare anime a Cristo. Today, more and more, it's very difficult to talk about Jesus to the people and to see conversion. Il mondo, le anime di questo mondo sono chiuse, sono barricate dietro le loro sicurezze. The soul of all the people in this world are very closed behind
the security and protected about the thing of this world. Il cuore dell'uomo ha alzato mura attorno a sé dove si sente protetto, si sente difeso da ogni tipo di parola che gli viene detta. So the man put around his heart a very high wall, so his heart is protected from every kinds of words. È difficile raggiungere quindi il cuore delle anime di questo mondo. So it's very difficult to come in the heart of the man and the woman in this world. Allo stesso modo che fu difficile per Giosuè conquistare Gerico secondo una strategia militare umana. So at the same way, Joshua, it's very difficult for Joshua to win this city because it's very protected. Secondo le strategie militari del tempo, conquistare una città fortificata significava assediarla per mesi e mesi, a volte anche anni, per far sì che la città cedesse a motivo della fame e della sete. And at that time, the strategy about when somebody wanted to win a city, the place was you must to go around, to stay around the city, and so people for the hungry and the thirsty was winned because they cannot eat or drink. Ma noi vediamo che Dio dà una parola a Giosuè, al verso 2. But in the verse 2 we read that Lord said to Joshua a word. Dio dice a Giosuè, vedi o guarda, io do in tua mano Gerico. Io, Dio, do in tua mano la città Gerico. We read that Lord said to Joshua, I give to your hand, I give you this city. Allora qui possiamo vedere Dio che combatte per noi. So we can say that God fighting for us. Quanti sanno che Dio combatte per noi? How many people say this verity? Voglio leggere alcuni versetti. I wanted to read some verses. Esodo 14:14 dice: Exodus chapter 14 verse 14. Il Signore combatterà per voi e voi ve ne starete tranquilli. The Lord shall fight for you and ye shall hold your peace. Pensate di combattere una battaglia dove voi non dovete fare assolutamente nulla. You can think about a war when we must do nothing. Non è bellissimo così? It's not so beautiful so that combattiamo senza fare nulla. We fighting without to do anything. Perché Dio il Signore sta combattendo per noi. Because the Lord is fighting for us. È una promessa di Dio. This is a promise of God. Esodo 23:27. Exodus chapter 33 verse 37. È Dio che parla e dice: God says, io manderò davanti a te il mio terrore, metterò in rotta ogni popolo presso il quale arriverai e farò voltare le spalle davanti a te a tutti i tuoi nemici. Sorry, chapter 23 verse 27. Il terrore di Dio, la grandezza di Dio, la potenza di Dio, dice, si impadronirà di tutti i regni degli altri paesi. So the terror, the power and the strength of God will be on all the country. Nel momento in cui i popoli sentivano che Israele, il popolo di Dio, stava arrivando, la paura si impadroniva di loro e fuggiva. We read that people when hear that the people of God is coming, they were feared and they go out.
Quando tu sei nella volontà di Dio, quando tu metti in pratica la parola di Dio, quando tu sei in comunione con Dio, Dio farà piazza pulita dei tuoi nemici. When you are with God, with the communion, when you are in the center of God, God fighting for you, and they go away your enemy. Dice chiaramente dove tu arriverai, dice io farò voltare le spalle davanti a te e scapperai. The Lord says, where you arrive, I'll be with you, and your enemy go away. Seconda Cronache 20-29. Second Chronicle, chapter 20, verse 29. Dice chiaramente il terrore di Dio si impadronì di tutti i regni degli altri paesi quando udirono che il Signore aveva combattuto contro i nemici di Israele. And the fear of God was of all the kingdoms of those countries when they had heard that the Lord fought against the enemies of Israel. In Esodo abbiamo letto una promessa: io manderò il terrore e i popoli fuggiranno. Qui abbiamo l'azione compiuta, i popoli sono fuggiti perché il terrore era arrivato. In Exodus we read that the promises of the Lord, He said to His people, I fight for you and people will go out from you. And in this verse, Second Chronicle, God realized these promises. È bello quando Dio è al nostro fianco. It's so good when God is near us. Se Dio combatte per noi, di chi possiamo avere paura? If God is fighting for us, why we must be feared? Seconda Cronache 32:8 dice: Second Chronicle, chapter 32, verse 8. Con lui è un braccio di carne, con noi è il Signore nostro Dio, per aiutarci a combattere le nostre battaglie. Alleluia. With him is an arm of flesh, but with us is the Lord our God to help us and to fight our battles. Qui dice chiaramente che il nemico confida nelle proprie forze, nelle forze umane, nel braccio di carne, ma noi confidiamo in Dio l'Onnipotente. In this verse we can read that the enemy has put our confidence in his flesh, his heart, but we people of God, we can to have confidence to our God. Se crediamo che Dio combatte le nostre battaglie, possiamo dire tutti insieme questa mattina: Dio sta combattendo per me. If we believe that God is fighting for us, we can say this morning, God is with us. Possiamo ripeterlo insieme: Dio sta combattendo per me. We can repeat again, God is fighting for me. Dio combatte le mie battaglie. God is fighting my battle. Alleluia! È parola di Dio. This is the word of God. Possiamo vedere al versetto 3 un altro aspetto dove Dio mostra la soluzione attraverso la fede del popolo. In verse 3 we can see the solution for the faith of his people. Al verso 3 leggiamo: voi tutti dunque uomini di guerra marciate intorno alla città. Dio dà un ordine. God sent to his people a command. You men of war, you go around about the city once. Dio dice ciò che devi fare, a te sta farlo. God say to you what you must do. You must do. Dio ti mostra la soluzione, ti dice cosa fare, ma tu devi farlo. God say to you the solution, but you must to do what God say to you. Leggiamo anche qui due versetti dalla parola di Dio. We can read the other two verses in the Word of God. Esodo 14:15. Exodus chapter 14, verse 15. Il Signore disse a Mosè: perché gridi a me?
Dì ai figli di Israele che si mettano in marcia. Alza il tuo bastone, stendi la tua mano sul mare e dividilo. E i figli di Israele entreranno in mezzo al mare, sulla terra asciutta. And the Lord said unto Moses, Wherefore Christ said through unto me, Speak unto the children of Israel that they go forward, so you must go into the sea. Ci sono dei momenti dove i figli di Dio gridano, ma non fanno nulla. There is a moment where the sons of God cry and shout, but they do nothing. Dio vuole che noi mettiamo in pratica ciò che Lui ci chiede di fare. God wants we must practice to do what God said to us. Alza il tuo bastone, dice a Mosè. Autorità. Leave your bastard, the authority. Stendi la tua mano sul mare e dividilo, comanda, ordina, usa l'autorità. Lift your hand to the sea, and you must command. The sea will be divided. Mosè doveva esercitare fede. Moses must do this exercise about the faith. Dio ti dice cosa fare, ma tu devi farlo. God says to us what to do, but you must do. Isaia 30:21. Isaiah chapter 30. Quando andrete a destra o quando andrete a sinistra, le tue orecchie udranno dietro a te una voce che dirà: questa è la via, camminate per essa. Isaiah chapter 30 verse 21. And thine ears shall hear a word behind thee, saying, this is the way, walk ye in it, when he turned to the right hand and when we turn to the left. Se tu sei un figlio di Dio, ovunque tu andrai, Dio ti indicherà la strada da seguire. If you are a child of God, a son of God, God show to you the way and you must run it. Dio non ti lascerà mai senza istruzioni. Never God don't take you an instruction. Dio non permetterà mai che ti trovi al buio senza un'indicazione. Never take you don't take you the direction so you can know you don't know where you must go. Dio dice al suo popolo: quando andrai a destra, quando andrai a sinistra, una voce dietro di te ti dirà: questa è la via, seguila. The Bible says that the Lord say when you turn on the right or on the left, the voice of God show to you the way you must run it. E dopo che Dio te l'ha indicato, cosa devi fare? And when God say to you where you are going, what you can do? Seguire. You must follow the way. Mettere in pratica la fede, credere e agire. We must to be practiced. We must do what the faith say. We must believe and we must to do. Allora al verso 2 abbiamo visto Dio che combatte per noi. So in the verse 2 we say God is fighting for us. Al verso 3 abbiamo visto Dio che mostra la soluzione attraverso la fede. In the third verse God showed to us the solution of the faith. Al verso 5 leggeremo: Dio apre una via dove vie non ci sono. In the verse 5 we read God open a way where is we have not ways. Perché dice chiaramente, it clearly says, e avverrà che quando essi suoneranno a distesa in coro squillante e voi udrete il suono delle trombe, tutto il popolo lancerà un grido. E attenzione, l'ultima parte: e le mura della città crolleranno e il popolo salirà ciascuno diritto davanti a sé, dove strada non c'era, Dio l'ha creata. So we can read that, and it shall come to pass that they make a long blast with the ram horn,
And when he heard of the sound of the trumpet, all the people shall shout with a great shout, and the wall of the city, this is very important, the wall of the city shall fall down flat, and the people shall stand up, every man straight before him. Nel libro agli Ebrei lo scrittore riporta questo episodio al capitolo 11 verso 30. The writer who wrote the book of Hebrews, he talked about this history. Capitolo 11 degli Ebrei racconta, narra le grandi storie della fede. The chapter 11 of Hebrew talk about the big history of faith. E al verso 30 lo scrittore dice chiaramente: per fede caddero le mura di Gerico, che gli israeliti vi ebbero girato attorno per 7 giorni. In the verse 30, we read clearly, by faith the walls of Gerico fell down after they were compassed about 7 days. Perché vi ho voluto fare un'analisi dettagliata di queste mura? Why I wanted to do this analysis very clearly of this situation? Perché quelle mura non potevano cadere da sole. About the wall, because that wall cannot go down alone. Quelle mura non si potevano sfondare. That wall cannot fall down flat alone. Provate a immaginare queste mura gigantesche, alte 9 metri e spesse una 2 metri e una 3 metri e mezzo. Come si potevano buttare giù? You can imagine the picture of this wall height 9 meter and border 3 meter. It's impossible to shut down flat. Non esisteva o non si poteva costruire un ariete tanto grande, tanto forte da sfondare quelle mura. It's impossible to make something for fall down flat this kind of wall. Sapete tutti cos'è un ariete? Non ricordo. È uno strumento che veniva usato, un tronco pesante con in cima la punta rinforzata in ferro, veniva usato per sfondare le porte o per abbattere anche delle mura, ma non di queste dimensioni. You remember the arm for broken this wall? I don't remember the name, but in history when you must to broke it to fall down flat the wall, there was an arm. Ma qui Ebrei, al verso 30, dice chiaramente: per fede caddero le mura di Gerico. But we clearly read it in the verse 13, by faith the walls of Jericho fell down. Che strumento viene usato? What kind of instrument you must to do to make to fall down this wall? La fede. Only the faith. Potente la fede, It's very powerful, the faith. Più potente di ogni arma che l'uomo può fabbricare. This is the most power about from all the armor one man can make. Cosa abbiamo letto? Esodo 14:14. Il Signore combatterà per voi e voi ve ne starete tranquilli. As we have read it in Exodus chapter 14, verse 14, the Lord shall fight for you. Perché se credi ciò che Dio ti ha detto, combatterà Lui per te. Because if you believe what God said to you, God is fighting for you. Io mi immagino gli abitanti di Gerico. I can imagine the people of Jericho. Barricati, chiusi, sicuri della loro protezione. They was assured, protected and closed in their wall, in their city. E mi immagino anche che i soldati in cima alle mura, vedendo Israele che girava e suonava le trombe, avranno anche riso di loro. Dice: cosa vogliono fare questi?
And I can imagine the man with all the arms over this wall that look the people of God around the wall, and they can say to themselves what can they do. A volte il diavolo può anche ridere dei figli di Dio. Very often David is laughing about the Son of God. A volte può anche dire di noi: ma cosa pensate di fare? 4 gatti. David can say to us what want to do in this situation. Ma Dio ha l'ultima parola. But the last, the end of the word is about the God, our God. Gli abitanti di Gerico ridevano di Israele, ma quando Israele gridò, quelle mura crollavano. The people of Jericho laughing about the people of God, but at the end their walls will fall down flat. Dio combatterà mentre noi ci applichiamo alla fede. God is fighting for us when we make exercises about our faith. Ogni cosa è possibile a chi crede. Everything is possible for who believe. Forse ci troviamo davanti a un problema fortificato. Perhaps we have a very fortified, very troubles, very powerful. Forse davanti a te c'è una situazione veramente che sembra tutto chiuso, che non si possa uscire. Perhaps you live in a situation very difficult, dangerous, or closed, and you don't know what you must do. E forse stai pensando: il problema è così grande, così forte, così potente, che io non riuscirò mai a superare. Perhaps you are thinking this problem is so big, so powerful, so strange. I cannot to go out from this trouble. Ma la parola di Dio questa mattina ti dice: But the word of God says to you, fede. this morning you must have the faith. You must be sure. Perché io sto combattendo per te. Because I'm fighting for you. La fede può muovere le montagne. Faith could move in the mountains. La fede può conquistare città e popoli, nazioni e cuori duri come il ferro. Faith could win the city and situation and country and the heart is so difficult to be open. Ok, allora Dio dice in questo tempo alla sua Chiesa: So God say to His church today, non guardare quanto forte o quanto chiuso sia il mondo. You don't look how much is very closed and powered this world. Io ho dato la mia vita per conquistare quel mondo. I gave my life to win this world. Stai fermo dove sei e stai pronto a gridare quando io lo comanderò. You must stay where you are and you must be ready when I say to you, you must to shout. Perché le mura cadranno e i cuori si apriranno. Because the world will down flat and the heart of the people will open. Non pensare di soluzionare da solo. You must not think to have a solution. Ascolta la voce di Dio. You must to listen my voice, the voice of God. Io ti indicherò la via, tu seguila. I'll show you the way and you must follow it. Amen. Amen. Dio può risolvere ogni problema. God could resolve every troubles. Dio sta combattendo per te. God is fighting for you. Ci possiamo alzare in piedi. We can stand up. Possiamo rimanere un attimo alla presenza di Dio, chiudere i nostri occhi. E mentre Lucia ci suonerà qualcosa, meditiamo su ciò che la parola di Dio ci ha detto in questa mattina.
nei nostri pensieri, nel nostro cuore. Dio ha parlato. Rimaniamo ad ascoltare. Permettiamo a questa parola di scendere dentro ognuno di noi. Questa parola è acqua viva e dove questa parola arriva genera vita e genera fede. Signore, grazie per la tua parola. Grazie, Signore, perché tu sei al nostro fianco e non ci lascerai mai. Tu non ci lasci in balia del nemico, ma tu ti impadronisci dei nemici mettendoli in fuga. Tu circondi il tuo popolo con fiamme di fuoco. Tu copri il tuo popolo con la nuvola della tua gloria. Tu prendi i tuoi figli e li tieni nel palmo della tua mano. Chi potrà toccarci? A volte nel cammino della nostra vita incontriamo problemi fortificati come Gerico. Ma tu oggi ci ricordi che Gerico crollò davanti al tuo popolo. Così come i nostri problemi crolleranno davanti a noi. Dio ha la soluzione per ogni problema. Sta chiedendo questa mattina: applica la fede. Abbi fede. Credi che io posso ogni cosa, allora io potrò agire. Dio dà le indicazioni, noi dobbiamo mettere in pratica. Se ti dice di camminare in silenzio, cammini in silenzio. Se ti dice di gridare, grida. Se ti dice di stare fermo, stai fermo. Se ti dice di salire dritto davanti a te, fallo. Perché quello che Dio ti comanda, se hai fede di metterlo in pratica, produrrà un frutto nella tua vita. Signore, grazie. Grazie per la tua parola. Grazie per il tuo Santo Spirito che ci aiuta a comprenderla. Grazie per il tuo amore.